Le vittorie si sono moltiplicate, ma il nostro legame ne ha risentito. L'ha voluto il destino. Ci ha mostrato che il nostro amore è impossibile. Hai ragione. Il destino ci ha chiamati, ma noi ci ameremo nella tua atta. Solo ora l'abbiamo capito. Lasciamolo decidere agli dèi. Gli dèi sono morti. Dobbiamo sacrificare le nostre vite per un bene superiore. Questo dolore deve servire a qualcosa. Sbagliavo a uccidere la luce del sole. È meglio stare nell'ombra. L'Egitto è caduto. Così la Grecia. E Roma cadrà a sua volta. Tutti colpiti dal credo e nessuno lo saprà mai. Quando assassiniamo, eliminiamo solo chi lo merita. Quelle anime malate che provano a fermarci. Senza sapere che siamo davvero freddi, intoccabili, poeti dell'ordine. Mi sta bene allora. Non sono più un padre, non sono più un marito. Non sono più un Mejai. Sono un occulto. Sì. Noi siamo gli occulti. Affiliamone l'ame e presentiamo la speranza rimasta sulla terra. Voi, vai a che vi sia. Cosa ti guida? Un nuovo credo. Il nostro è finito. Grazie. Grazie a tutti.